Camelea gallina è una specie di grande interesse per le attività antropiche, quindi conoscere la sua biologia, la sua distribuzione è un aspetto fondamentale. La distribuzione degli stock di questa specie è nota da molti anni in letteratura e si trova distribuita nelle aree del Mediterraneo, in particolare nell'Alto Adriatico. L'elemento di grande interesse che ho cercato di focalizzare con la mia presentazione è come i cambiamenti e molti fattori anche legati alla pressione antropica, dell'uso del territorio, ma anche dinamiche di tipo globale possano interferire con l'ecologia di questa specie e possano quindi creare un depauperamento degli stock con grandi conseguenze che poi si possono ripercuotere sulle attività antropiche e in particolare sulla pesca. È una specie che può soffrire dell'intorbidimento delle acque e questo può portare a conseguenze importanti sul successo riproduttivo e sull'attecchimento degli stock. Sono possibili quindi numerosi interventi da parte dell'uomo che può gestire quella che è la risorsa in maniera oculata, ma a nostro avviso per fare questo è necessario e fondamentale conoscere l'ecologia della specie e per questo ho cercato nella nostra presentazione di cui parleremo di focalizzare molto questi punti importanti per la gestione. Una specie che risente dell'inquinamento, di eccessivi carichi di tipo antropico, che può risentire di sovrasfruttamento, quindi lo sfruttamento sì, ma consapevole, oculato e responsabile. Quindi ecco, questa è in sintesi un po' gli aspetti di cui parlerò nella mia presentazione.